Sei tu, verata, Vergine Maria, che in obbedienza accogli la parola, attesa con speranza dai profeti, riscatto delle lacrime di Eva. Sei tu, verata, arca del Signore, il tuo passaggio e ponte di esultanza. In te la grazia tutta si raccoglie, per dilatarsi ai limiti del mondo. Sei tu, verata, Padre.